Ciao amici miei, che Dio benedica tutti voi e lo Spirito Santo, e soltanto lo Spirito Santo, e nessun altro all'infuori dello Spirito Santo può rivelare a ciascuno di noi ciò che è scritto nella sua parola. Allora, molte persone purtroppo, ed ecco il motivo per cui Gesù parla delle vergini stolte. La metà delle vergini erano stolte e per vergini egli si riferisce alla Chiesa nel suo insieme. La Chiesa nel suo insieme è composta dalle vergini prudenti e dalle vergini stolte. Leggi bene, pensando, ragionando, il capitolo di Matteo 25. Tu lo leggerai e lo capirai. Gesù parla di 5 vergini prudenti e 5 vergini stolte. La Chiesa del Signore Gesù nel suo insieme, cioè la Chiesa spirituale e la Chiesa istituzionale, l'istituzione come la Chiesa A, B, C, D, la Chiesa universale, qualsiasi Chiesa, qualsiasi denominazione è inclusa, ha in sé sia le vergini prudenti, sia le vergini stolte. E ciò che voglio che voi sappiate, ciò che stiamo insegnando qui, trasmettendovi, sono informazioni preziosissime affinché ciascuno possa valutarsi, fare un'autovalutazione dalla propria vita in relazione a questo testo sacro che mostra che è uno specchio di coloro che sono salvati e di coloro che non sono salvati, e possiate verificare se avete o non avete lo Spirito Santo. Quando una persona ha lo Spirito Santo, è convinta, è così convinta, così ferma, così solida nella sua fede, che non ha il minimo dubbio, niente, zero dubbi. Non ha bisogno di chiedere a nessuno se ha o no lo Spirito Santo, se è una vergine prudente o una vergine stolta, perché lo Spirito Santo è scritto, lo Spirito Santo testimonia al nostro spirito che siamo veramente figli di Dio, cioè vergini prudenti. Egli, lo Spirito Santo, testimonia dentro di noi. Guarda che bello! Ora, avvenne che mentre l'arca dell'Eterno entrava nella città di Davide, la città che Davide aveva conquistato, Mical, figlia di Saul, che era una delle mogli di Davide, guardando dalla finestra, vide il re Davide che saltava e danzava davanti all'Eterno. Lo disprezzò. Lei lo disprezzò in cuor suo. Vedi, Mical
lo trovò ridicolo, ma sei un re. E lei lo dice. Il testo sacro dice che quando Davide tornò a casa dopo aver benedetto il popolo, dopo aver avuto la gioia della presenza di Dio e dopo aver saltato e danzato, quando lui danzava e ballava, quando arrivò a casa, Michal gli disse, andandogli incontro, disse: quanto degno di onore è stato oggi il re di Israele a scoprirsi davanti agli occhi delle serve dei suoi servi, come si scoprirebbe un uomo del volgo, cioè ignorando o disprezzando la gioia, il piacere che Davide aveva nello Spirito Santo. E Davide le rispose: l'ho fatto davanti all'Eterno. L'ho fatto davanti all'Eterno, che mi ha scelto invece di tuo padre. Lei era figlia di Saul. Mi ha scelto invece di tuo padre, per stabilirmi principe di Israele, del popolo dell'Eterno. Perciò ho fatto festa davanti all'Eterno. Anzi, mi abbasserò anche più di così e mi renderò spreghevole ai miei occhi. E l'Apostolo Paolo, guidato dallo Spirito Santo, parla apertamente, chiaramente, che le vergini prudenti sono il Tempio di Dio. È scritto qui, egli dice, non sapete voi, sta scrivendo alla Chiesa cristiana di Corinto. Questi cristiani di Corinto stavano ricevendo queste informazioni e lui stava dicendo: non sapete voi che siete il Tempio di Dio? Il Tempio di Dio, cioè, non è il Tempio di Salomone, per esempio, che è stato costruito per accogliere le persone, per svolgere il suo ruolo di portare alle persone la parola di Dio. Il Tempio di Dio non è il Tempio di Salomone, non è la Chiesa A, B, C, D. Il Tempio di Dio sei tu, sono io, quando siamo nati dallo Spirito Santo. Dunque, chi è Tempio dello Spirito Santo è vergine prudente. E chi non è Tempio dello Spirito Santo non resterà pietra su pietra, cioè non rimarrà. Capito, mia amica, mio caro amico? Allora la mia preoccupazione, la mia funzione è avvertire ciò che Gesù disse: vigilate. A volte la persona appartiene a una denominazione come la Chiesa Universale del Regno di Dio, è un collaboratore, è un ufficiale nella Chiesa, è una persona dedicata e così via, ma se non ha lo Spirito Santo, se non è nata dallo Spirito Santo, se non è spirito, cioè se non è spirituale, con origine, con la sua discendenza divina, non è figlia di Dio, è una vergine stolta.
Questo è ciò che volevo che capissi, mia amica, mio amico. Non sono qui per criticare, accusare, separare. Sono qui per insegnare ciò che Dio mi ha insegnato, ciò che Dio ha parlato con me e che io vi trasmetto. Sono informazioni preziosissime. Anzi, sono rivelazioni. Per me sono rivelazioni. Questo testo della parabola delle 10 vergini è un testo che ho letto molte volte, ma mai, lo confesso a voi, in tutta la mia vita, sono 61 anni di vita cristiana, nato dall'acqua e dallo Spirito Santo, non ho mai avuto la rivelazione che ho ora di questa parabola e la sto trasmettendo a voi. Ora, ciascuno deve valutare se stesso. E come abbiamo detto ieri, la parola di Dio è lo specchio, mostra a noi come sta la nostra anima, ciò che c'è dentro la nostra anima. Puoi riuscire a vedere in questa parabola la tua anima, se la tua anima è salvata o no. Puoi riuscire a vedere se sei una vergine prudente o una vergine stolta. Dio vi benedica e a domani, nel nome di Gesù.